So I'm really hoping that Cortina gets the 2026 Olympics. I've had so many great memories on that track. It's an amazing place, incredibly beautiful, and everyone is incredibly passionate about winter sports. Con un endorsement del genere firmato Lindsey Vonn, ovvero la più grande sciatrice di tutti i tempi, per Cortina-Milano 2026 non dovrebbero esserci problemi. Ma gli addetti ai lavori sanno che il traguardo, per quanto vicinissimo, può essere irto di ostacoli proprio all'ultimo metro. Meno 2 giorni all'appuntamento con la storia a Losanna, il weekend cruciale con le diplomazie al lavoro. E l'assessore regionale al turismo, ospite di 20 ai 10, fa capire che dietro le quinte c'è un mondo che va al di là dei dossier. C'è il timore di un peso politico? Sì, c'è il timore di un peso politico. Se ci si basa sul luogo, sulla bellezza e sull'aspetto tecnico di come è stato fatto questo dossier, che non ha tralasciato nulla, io credo non ci siano dubbi. Il problema è un altro, è che come sempre la politica interviene, purtroppo, a volte anche in chiaroscuro. 48 ore di fuoco, oggi il governatore Luca Zaia è partito per Losanna, postando sul suo profilo Facebook la camicia e la cravatta rigorosamente griffate Cortina-Milano. Con lui a Losanna, oltre al governatore lombardo Fontana e i sindaci Sale e Ghedina, una delegazione che conta 66 medaglie olimpiche e paralimpiche, e fra gli altri l'ex CT della nazionale italiana Marcello Lippi, i presidenti di Milan e Inter Paolo Scaroni e Steven Zang. Lunedì sbarcherà anche il presidente del Consiglio Giuseppe Conte. Una giornata intensa che Antena 3 seguirà in diretta con un'edizione straordinaria a partire dalle 14:30, con ospiti in studio e collegamenti da Losanna e da Cortina, dove in piazza la città attenderà la decisione. Cortina-Milano ha dalla sua un dossier migliore e sostenibile e l'appoggio della gente. Tutte le carte in regola. Basterà? Dal resoconto che abbiamo noi adesso, in teoria dovremmo essere tranquilli. In realtà sappiamo che tutto può cambiare, anche la regina svedese si è messa, i reali svedesi si sono messi in corsa e stanno spingendo. E lo sgambetto potrebbe essere paradossale. Il rischio che abbiamo noi è che si dica che magari si danno le Olimpiadi a Stoccolma semplicemente perché la Svezia non le ha mai avute, a differenza dell'Italia che ha già avuto 2 edizioni e questa sarebbe la terza. Noi però diciamo una cosa, che se questo è il vero obiettivo, allora lo si doveva dire prima, perché a quel punto non ci saremmo nemmeno messi in corsa. Cioè, se ci dicono guardate che il criterio principale di base è che prima si privilegia chi non ha mai avuto, non ha mai gestito un'Olimpiade, allora bastava dirlo subito e probabilmente avremmo fatto un passo indietro. A qualcuno diamo un po' fastidio, no? Un po' di invidia purtroppo esiste, io lo noto in tante situazioni e quindi non vorrei che magari anche qualche altro paese europeo, no? Soprattutto quelli del nord Europa, siano più propensi a votare verso la Svezia che non a votare verso l'Italia. Pessimismo o realismo lo scopriremo lunedì, il giorno dell'appuntamento con la storia.